Quando mi piace la Fragantica, mi piace un perfume. La Fragantica mi sento incredibile. Cada uno dei suoi perfumi non sta a parte. La Fragantica preferita 5 100. La Fragantica è empoderata. Ora mi spedio. La Fragantica mi sapevo per conquistare il mondo. Adesso è una buon momento di felicità. La Fragantica è una Fragantica con il perfume Padama e Caballero. Mi noto l'obietta di Gustavo. E' un prezenta super pagabile.